Amici di Sportisili, amici di Localcio, ben trovati all'appuntamento numero 14 con Localcio nella sua versione estesa, quindi Serie D nella prima parte come di consueto, Eccellenza e Promozione nella seconda parte, anche se il campionato di promozione è rimasto fermo e rimarrà fermo anche la prossima settimana per lasciar disputare le gare valide per gli ottavi di finale della Coppa di categoria. Prima di presentarvi l'ospite, vi ricordo di seguirci naturalmente non soltanto sulla pagina Facebook e sul canale YouTube Sportisili TV, dove potete vedere questa diretta, ma potrete anche vedere in differita appunto questa puntata di Lo Calcio. L'invito è quello di seguirci anche sui profili X, Instagram e TikTok, oltre che ovviamente naturalmente sul nostro sito www.sportisili.it. Fatte queste dovute precisazioni, presento il primo ospite di questa sera, Gaetano Catalano, allenatore del Paternò. Mister, ben trovato allo calcio. Tra l'altro, ieri protagonista di quella che è stata un po' la lotta di vertice per quanto riguardava appunto l'ultimo turno di campionato, ma ne parleremo nel corso di questa finestra dedicata al girone I di Serie D. In tal senso chiedo, e ne approfitto anche per salutarlo, Salvo Geraci in regia, chiedo di mostrare quelli che sono i risultati dell'ultimo turno giocato nel campionato di Serie D Girone I, partendo dall'unico non risultato, così possiamo dire, ovvero sia quello della sfida tra Castrum Favara e Reggina, partita rinviata perché la questura ha ritenuto, anche l'osservatorio per gli eventi sportivi ha ritenuto giusto rinviare la partita, visti i potenziali incroci per le strade dalla Calabria alla Sicilia di tifosi del Catanzaro, della Regina stessa, oltre al transito dei tifosi Amaranto dallo stretto di Messina e dalla città appunto peloritana. Poi andiamo con i risultati delle gare che si sono regolarmente giocate: Pompei Licata 2-1, Locri Enna 2-0, Nissa Acragas 1-0, Nuova Igia Virtus Ragusa 2-3, San Biase Paternò 2-1, San Cataldese Acireale 2-2, Scafatese Città di Sant'Agata 3-1, infine Vibonese Siracusa 0-1, per una classifica che dopo la 16ª giornata vede in testa il Siracusa, campione d'inverno a quota 36 punti, sono 32 i punti ottenuti da Scafatese e San Biase, 29 per la Regina e per la Vibonese, 23 Paternò, 21 Nissa, 20 Noveggio Virtus e Locri, oltre all'Enna, 19 per Castrum Favara e Pompei, 18 per Ragusa e San Cataldese, 15 per la Cireale, 14 per il Sant'Agata, 12 per il Licat, Acragas a 10. Come abbiamo già avuto modo di dire poc'anzi, la Regina e il Castrum Favara hanno una partita in meno. Tra l'altro Castrum Favara, squadra allenata quando ancora si chiamava Pro Favara, l'anno scorso in eccellenza proprio da mister Catalano. Interpello proprio il nostro ospite facendogli fare un po' quello che facciamo sempre con i nostri ospiti, ovvero sia un piccolo excursus su quella che è stata la partita di ieri giocata alla Lamezia. Poi vedremo anche le immagini con il suo Paterno che ha perso di misura contro il Sambiase. Mister, ci faccia un po' il racconto della gara. Ma racconto della gara, c'è tanto rammarico sicuramente perché abbiamo disputato, credo, una grande partita sotto tutti i punti di vista e abbiamo avuto il dominio della gara per tanto tempo. Abbiamo avuto prima noi l'occasione di fare gol dopo un minuto con Asero e non ci siamo riusciti, poi abbiamo subito un gol su una ripartenza. Poi abbiamo preso il secondo gol su un errore difensivo in uscita e dopo che siamo stati bravi ad accorciare, abbiamo messo il Sambiase nella propria metà campo, abbiamo avuto due o tre situazioni che non abbiamo sfruttato e alla fine abbiamo perso una partita che secondo me non meritavamo di perdere, però devo dire che in questo periodo ultimamente stiamo facendo bene sotto l'aspetto del gioco, sotto l'aspetto di stare bene in campo, però poi qualche errore, come è successo domenica in casa col Siracusa a 30 secondi dalla fine e ieri non ci ha permesso di mettere qualche punticino in più in classifica. Quindi adesso bisogna essere bravi subito
a mettere da parte questa sconfitta, perché domenica c'è l'ultima partita del girone d'andata contro una squadra forte come la Vibonese e dovremmo cercare in tutti i modi di portare qualche punto importante da mettere in classifica. Allora, dopo il racconto così sintetico di mister Gaetano Catalano, andiamo a vedere le immagini da Lamezia Terme con la vittoria del Sambiase contro il Paternò. 9 risultati utili consecutivi, 4 vittorie di fila, 29 punti in classifica. Si presenta così il Sambiase alla 16ª giornata del girone I di Serie D 24-25. Al guido di Ippolito arriva il Paternò di mister Catalano, 6 lunghezze sotto i giallorossi. Squadra che vince non si cambia. Mister Morelli lo sa e conferma gli stessi 11 che domenica scorsa hanno battuto il Licata. Giuliani tra i pali, Perri, Fratelli Frasson e Strumbo in difesa. Iriz Caporello a centrocampo, Cataldi, Zerbo Umbaca alle spalle di Bomber Ferraro. Il primo pericolo allo scoccare del terzo minuto è Di Marca ospite. Asero resiste alla carica di Caporello, calcia con il sinistro, ma non inquadra lo specchio per fortuna di Giuliani e dei suoi. Al minuto 19 però, al primo affondo, il Sambiase la sblocca. Umbaca serve Zerbo, tiro a botte sicura del 7 giallo-rosso, miracolo di Mileto. Sulla respinta però Luca Ferraro non perdona. Sesto gol in campionato per il centravanti, classe 97. Immediata reazione del Paternò al minuto 22. De Jesus raccoglie una respinta corta di Strumbo, ma con il destro manda fuori. Sul finire del primo tempo, nell'ultimo dei 2 minuti di recupero, Cataldi innesca il contropiede di Ferraro, cavalcata del numero 9 giallo-rosso, che supera Porcaro ma non Panarello. Solo calcio d'angolo. Nel secondo tempo, per restare in tema con le condizioni climatiche, un avvio fulminante del Sambiase, che dopo appena 4 minuti trova la rete del 2-0. Ancora protagonista Ferraro, questa volta con l'assist per Gabriele Zerbo, che scivolata batte Mileto e trova così il gol numero 8 del suo campionato. Al minuto 53 ci prova Caporello, gran botta dalla distanza, che termina di poco alta. Al minuto 63 il Paternò rientra in partita, accorcia le distanze, grazie a questo grande gol di guida. Giuliani non può nulla sulla conclusione del 27 rosso-azzurro. 2-1. Al 90esimo il Sambiase va vicino al tris, lancio di Tiveron per Caporello che arriva in area di rigore stanchissimo dopo una partita dispendiosa e manda alto. Dopo oltre 4 minuti di recupero fischia 3 volte Valentini, finisce 2-1. Ferraro e Zerbo mettono KO il Paternò. Il Sambiase trova la quinta vittoria consecutiva e si conferma al secondo posto in classifica con 32 punti. Appuntamento domenica prossima ad Agrigento per l'ultima del girone di andata. E dunque ancora protagonista con la maglia del Sambiase, Gabriele Zerbo sta segnando a raffica, l'attaccante palermitano, ex tra le altre della San Cataldese dove ha giocato nelle scorse stagioni. Più in generale, mister, proviamo a fare un po' un excursus sulla lotta di testa, perché tu hai detto bene, domenica affronterete la Vibonese, ma avete già affrontato le altre squadre che gravitano nella parte alta, altissima della classifica. Avete affrontato il Sambiase ieri, avete affrontato Reggina e Siracusa. Quello che chiediamo anche sempre ai nostri ospiti è proprio questo, ovverosia quale squadra, e oggi come non mai, che siamo prossimi alla chiusura del girone di andata, è una domanda legittima, quale squadra diciamo convinto di più affrontandola tra quelle che in questo momento occupano tra l'altro posizioni immediatamente davanti alla vostra, che siete praticamente a ridosso delle prime 5 della classe? Ma, naturalmente i numeri parlano chiaro. Credo che il Siracusa è la squadra candidata in questo momento numero 1 per vincere il campionato. Sicuramente è una squadra molto forte, molto equilibrata, con giocatori di grande qualità. Sicuramente, qualche settimana, qualche partita magari la può sbagliare, però credo che rispetto alle altre squadre sta avendo più continuità e in questo campionato la continuità alla fine ti porterà a vincere il torneo. Per quanto riguarda il resto, mi aspettavo qualcosa di più vedendo da parte della Regina. Non so, lo vedo un po' in difficoltà, però quando l'abbiamo incontrato mi ha fatto una grande impressione. Poi invece piano piano è andata un po' scemando. Poi per il resto la sorpresa credo che sia proprio il San Biase in questo momento, che sta disputando un grandissimo campionato, anche perché ha un'ottima squadra con giocatori di qualità, un attaccante secondo me, da quello che ho visto fino adesso, Ferraro,
secondo me è il più forte di questa categoria. Domenica ha fatto veramente una grandissima partita, mi ha fatto una grandissima impressione e credo che il Sambiase in questo momento sia la squadra un po' rivelazione di questo campionato. Poi per il resto credo che la Vibonese è una squadra che domenica andremo ad affrontare, una squadra che ha grande qualità come gioco, però magari strada facendo credo che abbia perso un po' tanti punti e sicuramente per la fine, per la vittoria finale credo che il Siracusa e la Schifadese in questo momento sono le squadre più indicate, però credo che alla fine il Siracusa la spunta e torna veramente a giocare nei professionisti. Questo credo che ci sia la classifica da Paternò in giù, credo che ci sia una bella corsa e tante squadre si sono rinforzate, sarà una bella lotta per non restare nelle zone basse della classifica per poi lottare per rimanere in Serie D. Quindi il campionato è molto lungo, molto difficile, ma allo stesso tempo devo dire che è molto bello. Tutte le domeniche ci sono tanti scontri dirette, partite importanti e non ci sono mai partite scontate. E questo sicuramente è la bellezza di questo campionato. Allora, visto che abbiamo parlato di duelli per la vittoria del campionato, il mister catalano lo ha posto davanti a tutte, alla classifica lo pone davanti a tutte. Stiamo parlando del Siracusa che grazie ad una rete di Di Grazia espugna il terreno di gioco della Vibonese, fa un bel balzo perché in questo momento allontana, stacca proprio la squadra di Facciolo e vince il titolo platonico di campione d'inverno. Andiamo allora a vedere le immagini prodotte da Tris Siracusa della vittoria del Siracusa sul campo della Vibonese. Il campionato, quello che ha dato il Siracusa espugnando il Luigi Razza di Vibo Valencia per 1-0. Turati preferisce al posto di Longo Di Grazia come esterno d'attacco, dall'altra parte c'è Alma, Limonelli e sottopunta Maggio sostituendo lo squalificato Candiano. Per quanto riguarda il centrocampo, sempre a quadro è Palermo, davanti al portiere Iovino ci sono Sus e Baldan, con al solito a destra Puzzoni, a sinistra Pistolesi. Siracusa oggi in completo verde in onore di Santa Lucia. Subito l'approccio esatto alla gara per gli azzurri. Al secondo Maggio il suo sinistro finisce fuori non di molto. Al 12° è Alma invece per Di Grazia. Il colpo di testa dell'attaccante catanese passa sopra la traversa non di molto. Bellissima azione vibonese al 21° con il sinistro di Giunta, una sorta di rigore in movimento che Iovino con un piede mette in calcio d'angolo. Al 22° contropiede a Retuseo di Di Grazia, tiro centrale parato dal portiere Brusca. Un minuto dopo ancora Siracusa pericolosissimo con Alma che riprende una respinta del portiere sul tiro di Puzzone, ma il destro dell'attaccante niscemese viene respinto con un piede da Brusca. Al 27° è ancora Maggio a provarci con un sinistro al volo fuori di poco. La ripresa si apre come il primo tempo, la gara continua a farla il Siracusa. Al 5° minuto Di Grazia per Maggio, sinistro a botta sicura con Germinio che si immola in scivolata e mette in corner. Sull'angolo seguente ancora Maggio di testa, si presenta solo sul secondo palo, la sfera finisce però sull'esterno della rete. L'unica occasione per la Vibonese nel secondo tempo è un'occasionissima perché al 13° c'è uno bello sviluppo con palla a terra e Berardi che clamorosamente a 2 passi dalla porta calcia fuori di un soffio. Risponde il Siracusa al 17° con Maggio, il suo sinistro a botta sicura viene però respinto dal corpo di Fontanelli. 2 minuti dopo però il Siracusa passa e Limonelli a dare un assist al bacio per Di Grazia che con un tocco sotto trafigge il portiere di casa. Secondo centro stagionale per l'attaccante etneo del Siracusa. Iniziano i cambi di mister Turati con Longo per Di Grazia, Sarao per Maggio e purtroppo al 41° Di Silvestro per Iovino. Il portiere staviese infatti si infortuna alla caviglia mentre opera un rinvio e deve così abbandonare il campo.
piove a dirotto, piove anche sul Siracusa che al 46esimo si vede espulso Puzzone per intervento scomposto a centrocampo. Entra allora falla per Alma, ma fortunatamente non succede più fino alla fine. Il Siracusa resta a +4 ed è matematicamente campione d'inverno. Domenica prossima, ultima d'andata in casa contro la nuova Igea Virtus. Rientriamo dunque dopo aver visto il gol di Grazia. Sono gol di un peso specifico veramente, veramente importante, così come quello di Pistolesi della scorsa settimana, che ha evitato la sconfitta al Siracusa. Invece questa volta la zampata di Di Grazia ha dato 3 punti d'oro alla squadra di Marco Turati. Mister, facciamo un passo più in basso, perché abbiamo parlato, nel caso del tuo Paternò, di quella che è stata la partita di ieri alla Lamezia, però ti volevo chiedere un po', visto che siamo periodo di Natale, periodo di fine anno, periodo anche di fine del girone di andata, ti volevo chiedere un po' quello che è il bilancio della prima metà di stagione del tuo Paternò, squadra profondamente rinnovata rispetto a quella che l'anno scorso ha vinto la Coppa Italia di eccellenza a livello nazionale. Per te anche una bella opportunità nel campionato di Serie D dopo aver sfiorato l'approdo nel massimo campionato dilettantistico col Favara. Dici un po', dopo i primi 16 turni di campionato, quali possono essere i bilanci che si possono fare finora? Ma i bilanci possono essere soltanto positivi perché noi abbiamo quasi cambiato totalmente tutta la squadra, tranne 2 o 3 elementi. Una squadra molto giovane, tanti ragazzi che vengono dall'eccellenza, tanti ragazzi che non hanno mai fatto questa categoria e credo che siamo in linea con i nostri programmi. Anzi, credo che nelle ultime 3 partite forse ci manca anche qualche punticino perché abbiamo lasciato qualche punticino per strada. Quindi fino a questo momento siamo abbastanza soddisfatti di quello che abbiamo fatto, però allo stesso tempo sappiamo che il campionato è molto lungo, molto difficile. Tutte le squadre che sono dietro a noi si sono rinforzate, dalla Cireale, San Cataldese, la Nissa, Ligia Virtus, Pompei, quindi sarà una lotta fino alla fine, sarà una lotta lunga e molto difficile, anche perché adesso finisce il girone d'andata, il ritorno sarà un altro campionato dove tutti gli scontri diretti saranno importanti, saranno difficili, ogni punto peserà sulla classifica, quindi dobbiamo essere bravi a tenere questa distanza per cercare di portare in porto questa salvezza prima possibile. Intanto è una notizia flash quella che sto per leggere, perché qualche minuto fa Marco Coppa attraverso il suo profilo Facebook ha annunciato le sue dimissioni da allenatore del Licata. Notizia veramente di pochi minuti fa. Leggo molto brevemente quello che ha scritto il tecnico sul suo profilo Facebook: non mi piace stare attaccato alla poltrona a tutti i costi, aspettando per forza altro tempo solo per puro egoismo. A volte le cose vanno bene, altre volte meno, e volendo assumermi le responsabilità, almeno tutte quelle che mi riguardano, mi dimetto dall'allenatore delicata. Lo faccio con la massima serenità di chi ha svolto il proprio lavoro con massima dedizione e sacrificio. Come ho sempre detto ai miei ragazzi, la priorità non sta nell'obiettivo personale, ma è quello dell'obiettivo societario. Ho ereditato e accettato una situazione difficilissima, con la promessa però da parte della società di completare l'organico che inizialmente avevo a disposizione. Così non è stato fino ad oggi e non ho neppure avuto mai vere spiegazioni in merito. Questa è sicuramente una notizia che scuote ulteriormente non solo l'ambiente giallo-blu del Licata, che ricordo è reduce anche dall'addio abbastanza chiacchierato del tandem composto da Pippetto Romano e da Giovanni Martello. Adesso un'altra grave stoccata a quelle che sono le speranze di salvezza dei gialloblu, con appunto le dimissioni di Marco Coppa. Staremo a vedere intanto se verranno accettate queste dimissioni da parte del club canarino, e poi naturalmente in caso di effettivo addio di Marco Coppa chi sarà l'eventuale nuova guida tecnica. Mister, per chiudere un po' il tuo passaggio
qui su Localcio ti volevo chiedere un po' il parere anche su altre formazioni siciliane. Ho appena nominato il Licata per via dell'annuncio da parte di Marco Coppa delle sue dimissioni. Ci sono 12 squadre siciliane, mai state così tante in questo girone di Serie D. Viene quasi automatico chiederti del Castrum Favara in quanto lo hai traghettato a ridosso della promozione in Serie D lo scorso anno. Più in generale, dici secondo te anche qual è la squadra che ti ha sorpreso in positivo tra quelle che hanno fin qui militato in questo campionato, e anche se ti aspettavi magari qualcosa di più da altre formazioni di questo raggruppamento. Ma intanto c'è da dire che mi fa piacere che il Favara alla fine, anche per vie traverse, è riuscito a fare un campionato nazionale, un campionato importante, perché credo che ce lo meritavamo per quello che avevamo fatto, anche perché poi alla fine siamo usciti in semifinale senza perdere neanche la partita, sia l'andata che il ritorno. E poi devo dirti che è un campionato, come ho detto prima, molto molto difficile, dove ci sono squadre attrezzate, tutte, non c'è una squadra che puoi sottovalutare, neanche l'Agragas. Eh, Devo dire che in questo mercato adesso diverse squadre hanno fatto degli acquisti importanti, si sono rinforzate, perché giustamente si prevede un girone di ritorno molto ma molto difficile. Squadre che mi hanno sorpreso, ma sicuramente, come ho detto prima, forse la squadra che ha sorpreso di più, penso un po' a tutti, è il Sambiase, che come noi ha vinto il campionato di eccellenza, è ripartita e sta facendo molto bene. Poi sicuramente magari qualche squadra che all'inizio si proclamava per la vittoria finale, magari ha avuto qualche difficoltà come la Nissa, però per il resto anche l'Egea Virtus sicuramente nei piani aveva qualcosa in più, però devo dire che nel contesto forse la squadra che mi ha sorpreso di più siamo noi, perché è una squadra molto giovane, come ho detto prima, una squadra che siamo partiti piano piano, in tanti ci davano, secondo me, come la squadra che potesse essere candidata per la lotta per retrocedere. Invece piano piano questi ragazzi stanno dando delle grandissime soddisfazioni. Sappiamo però che il campionato è ancora lungo e bisogna fare ancora tanto per arrivare alla salvezza, però sicuramente ce la metteremo tutta per raggiungerla il prima possibile. L'unica cosa che c'è da dire è che rispetto agli altri anni questo campionato è veramente molto equilibrato, molto difficile. Puoi perdere con l'ultima, come puoi andare a fare il risultato con le squadre che ci sono in testa, quindi vuol dire che il livello delle squadre è molto alto. Le hai nominate prima tu, sia la Nissa che l'Akragas, e allora con l'ausilio delle immagini prodotte dalla Wii Sport andiamo a vedere cosa è successo al Marco Tomaselli ieri pomeriggio, la zampata nel finale di Buba Samaché che ha regalato una bella vittoria ai biancoscudati nel derby contro il Gigante. Sono 8 le lunghezze che dividono le due squadre all'alba della 16ª giornata del girone di Serie D. Si aprono le porte dello stadio Tomaselli Caltanissetta per il match tra Nissa ed Akragas, padroni di casa che si trovano in 10ª posizione, reduci da 4 risultati utili consecutivi, frutto di 3 pareggi e una vittoria. Sul fronte opposto invece il fanalino di coda Agrigentino ha subito 3 sconfitte nelle ultime 4 uscite. È uno dei tanti derby siciliani che propone il girone di Serie D, quello che arbitra il signor Antonio Bissolo di Legnano, coadiuvato dagli assistenti Matteo Sadicai di Mestre e Angelo Macchia di Moliterno. Grazie all'ausilio delle immagini a cura di Massimo Lo Giudice scorgiamo i 22 protagonisti di questa sfida fare il loro ingresso in campo. Maglia giallo-rossa, strisce verticali per la Nissa, completo bianco-azzurro invece per il Gigante.
Prima occasione dopo un quarto d'ora in odia di marca ospite, con il destro dalla distanza neutralizzato con una presa sicura dall'estremo difensore nisseno. Ancora gigante pericoloso 10 minuti più tardi, con la punizione velenosa di Silva controllata con lo sguardo da Cassano. Risposta nissena 3 minuti più tardi, parabola interna di Maltese per la testa di Diaz, irrompe Barrera con troppa veemenza, fallo in attacco per carica da Drefan. Alla mezz'ora sprint sull'out destro di un incontenibile Gaston Semenzin, assistenza per Diaz, a tempo Drefan in uscita bassa. 13 minuti a rientro in campo e le due formazioni, e Diaz lavora un buon pallone per l'inserimento di Rotulo, che calcia nonostante la precaria coordinazione. Gli si oppone Drefan. Primo cambio intanto per mister Campanella, termina la partita di Tommaso Bonanno, inizia quella di Tumminelli e subito pericolosissimo il neoentrato, sfonda a destra, servito da Pagano, sterzata sul mancino e tiro a giro che si infrange incredibilmente sul palo. Cambiano passo i biancoscudati, ancora con Diaz, servito da loro, fa da muro per Tumminelli, anticipato al compagno di squadra Pagano, e calcia male, si dispera il numero 17 mister Campanella, che intanto al 71esimo rimette dentro artiglieria pesante dentro Samaché per Semenzin, ancora molto attivo Tumminelli sull'autodestro, solida sterzata per penetrare in area sfruttando le lunghe leve, atterrato, lascia proseguire il direttore di gara Bissolo di Legnago tra le proteste dei locali. Scorre il cronometro, la Nissa ci prova ancora con Samaché che vince un rimpallo, lascia andare il destro dai 25 metri, sballato. Agragas inoperosa nella ripresa in fase offensiva, ma che all'occasione più ghiotta a 3 al termine. Meola, involatosi a sinistra, si presenta tu per tu contro uno statuario. Cassano che cala la saracinesca, una parata da portiere futsal. Bianco Scudati che trova il vantaggio allo scoccare del 90esimo. Corner a uscire di Rotulo per la testa di Samaché che impallina Drefan. I due già compagni ai tempi delicata confezionano la rete che vale più 3 in classifica per la compagine di mister Campanella. Non accade più nulla nei successivi 6 minuti di recupero. Sull'ultimo tentativo in marca agrigentina fischia 3 volte il signor Bissolo. La Nissa porta a casa il massimo risultato con il minimo sforzo, decide la rete di Samaché allo scadere. Un saluto allora amici appassionati, come al solito. Dunque, dopo aver visto il gol di Samaché, ancora una volta decisivo per la sua Nissa, altro gol da 3 punti per il centravanti che l'anno scorso ha vinto il campionato di Serie D con la maglia del Trapani, e dunque 3 punti d'oro per la squadra di Giovanni Campanella. Prima di chiudere la parte dedicata alla Serie D, andiamo a leggere come di consueto il programma della 17ª giornata del campionato di Serie D Girone I, partendo da Acragas San Biase, poi a Cireale Locri, Città di Sant'Agata Castrum Favara, Enna Pompei, Licata Nissa, Paternovi Bonese, quindi partita molto molto importante per la squadra di mister Catalano. Infine Ragusa Scafatese, Regina San Cataldese e la capolista Siracusa, che affronterà e ospiterà la nuova Igea Virtus. Ringrazio per essere stato con noi mister Gaetano Catalano, in bocca al lupo per il proseguo della stagione. Viva il lupo, grazie per l'invito, una buona serata. Approfitto anche per ringraziare Rosario Sortino, detto stampa del Paternò, per averci concesso l'intervento del mister. Noi ci rivediamo tra pochi minuti, il tempo di sistemare un po' la location, lo studio per la seconda parte di Localcio. Sta arrivando Salvorifici, sta arrivando anche la capolista e i campioni d'inverno del girone A di promozione, ovvero sia Peppe Guida, allenatore del Montelepre. Restate con noi.
Buonasera nuovamente in diretta con Lo Calcio. Oggi, diciamo, una realtà concreta, appunto come quella di calcio, ma che parlerà di sogni, di favole e lo farà insieme a Giuseppe Guida e l'allenatore del Montelepre. Salve mister. Buonasera Salvo, buonasera a tutti. Francesco, parlo di sogni e favole perché ho avuto il piacere di parlare, di chiacchierare 10 minuti con il mister prima di entrare in diretta e mi ha raccontato brevemente quella che è, diciamo, la favola appunto del Montelepre, perché Francesco, ne abbiamo parlato nelle settimane scorse, adesso il campionato di promozione, il girone A di promozione, è in vacanza, diciamo, vacanza natalizia prolungata, e in testa, diciamo, come campione d'inverno, in testa c'è appunto il Montelepre quasi a sorpresa. Toglierei il quasi per nulla togliere a Mister Guida, ma più che altro perché tutti sanno, penso lo sapessero anche in casa Montelepre, che comunque le gerarchie, almeno quelle scritte sulla carta, che è la parte più inutile del calcio, possiamo dirlo, erano altre. Dopo le prime 13 giornate il Montelepre, possiamo dirlo senza timore di smentita, e non per piaggeria nei confronti di Mister Guida, è meritatamente in testa al campionato, sia per quello che sta mostrando il Montelepre che per quello che è venuto meno dalle due, non solo dalle due big, ma anche da altre squadre. Ne parleremo, penso, più avanti nello spazio dedicato alla promozione, però posso dire che fa molto piacere il fatto che il calcio, così come lo sport in generale, dimostri che alla fine i pronostici valgono quel che valgono, perché alla fine mi viene in mente, e ne approfitto anche vista la presenza di Salvo, che so essere un grande appassionato di basket, penso ai Trapani Shark, che Esatto. in mezzo a un campionato di Serie A di basket dove ci sono investimenti plurimiliardari, che i Metropoli, Basket City a destra, eccetera, eccetera, Giorgio Armani a sinistra, e intanto il Trapani domenica giocherà contro Milano con 6 punti di vantaggio su Milano. Più o meno la stessa cosa potremmo dire del Montelepre, perché è una squadra che coniuga individualità importanti. Abbiamo parlato a microfoni spenti di Pierce, ma pur senza Pierce, se non sbaglio, ha fatto 9 punti su 9, quindi a conferma del fatto che c'è un gran bel collettivo ben allenato da Mister Guida. Comunque conferma il fatto che lo sport ci può regalare quelle che tu chiamavi favole, i sogni, penso al Teatro dei Sogni, penso a Old Trafford, non è un caso, visto il logo del Montelepre, che ricorda vagamente quello del Manchester United. Mister, a te la parola, solo per anticipo, Francesco parlava di individualità importanti che sono diventate importanti a Montelepre, perché prima di allora nessuno conosceva Pizzo, Vizzocero o tanti altri che invece ora sono delle realtà di una favola appunto chiamata Montelepre. Mister. Sì, diciamo che all'inizio erano degli illustri sconosciuti, oggi sono giocatori appetiti da tutti, ma è grazie a loro, grazie ai loro sacrifici, al loro modo di allenarsi, non lesinano mai forze, non lesinano mai impegni, sono persone serie, ma ripeto sempre, qua si parla di Pirsi, si parla di Rossomando, si parla dei ragazzi stranieri, ma qua veramente va elogiato il gruppo in toto, dai juniores che fanno parte in maniera integrante del gruppo prima squadra, perché per noi è un bacino utenza importante, noi peschiamo molto alla juniors e in questi momenti di emergenza nel girone andata abbiamo pescato tantissimo, per noi sono stati di fondamentale importanza, ma non possiamo, ripeto, non nominare Fatta, Castigliola, Ciacio, Drago, tutta questa gente, Pillitteri, tutti, ripeto, magari sto sbagliando pure a fare dei nomi perché c'è dei Molinini, c'è da nominarli tutti, credimi, perché è un gruppo fantastico, un gruppo che si allena dal 5 agosto senza lesinare mai forze, sempre col sorriso, con un'intensità che in promozione, credimi, faccio fatica a vederla. Io alleno da qualche anno e ti posso dire, te lo dicevo in privato poco fa, che è un gruppo che basta che tu vedi gli allenamenti nostri ti rendi conto del fatto del perché siamo primi in classifica. Questo è un gruppo che si allena a 1000, ma c'è un rispetto esagerato tra di loro. Vedi contrasti assurdi, si danno il 5 e continuano a lavorare, ma sono sempre col sorriso, si allenano sempre a 1000 ed è un gruppo che veramente sta inseguendo un sogno.
che è nato cammin facendo. All'inizio ci hanno chiesto una salvezza tranquilla, riportare il calcio vero a Montelepre, noi lo stiamo facendo e poi sai, l'appetito viene mangiando. Siamo lì e ci gustiamo il momento. Allora, questa è un'anteprima chiaramente doverosa, visto l'ospite prestigioso che abbiamo al nostro fianco. Chiaramente parleremo della promozione dopo aver fatto anche una scorpacciata di eccellenza, non che il mister non segua l'eccellenza, anzi, il mister ha praticamente allenato tantissimi anni appunto in questa categoria e conoscendo lui sappiamo che la sta anche seguendo, nonostante sta giocando il campionato di promozione, comunque sia la segue con attenzione e quindi è occhio, è un osservatore attento di questa categoria che adesso andiamo ad analizzare anche tramite i messaggi che ci arrivano. Per esempio Alberto Di Peri, che è il direttore del Marineo: buonasera, complimenti per la trasmissione e mister Guida, secondo me un top che potrebbe allenare tranquillamente anche in Serie D, si scrive Alberto Di Peri. Saluti anche da Enzo Palmeri, buonasera a tutti, un grosso bacio al mister Guida. Mister Guida che, dicevamo, in questo momento si sta fermando, così come tutta la promozione, per fare una sorta di richiamo di preparazione in vista del rientro in campo il 5 di gennaio, cosa che invece non sta facendo l'eccellenza in questo caso perché si continua a giocare, quindi con l'aiuto del nostro Salvuccio della grafica andiamo a leggere quello che c'è stato in questo weekend, poi ne parliamo anche col mister e poi Francesco ci dirà quelli che sono, diciamo, i contributi video che andremo ad analizzare perché abbiamo delle immagini da farvi vedere. Intanto partiamo dal sabato perché ci sono state due partite che hanno anticipato il 14° turno di Girone A di eccellenza. Parma al Folgore 2-1 per la squadra di Mister Mutolo, e quindi abbiamo portato bene al Mister Mutolo Francesco. 1-1 tra Castellammare e Oratorio Marineo, vedremo probabilmente l'Eurogol di Angelo Azzara. Poi la domenica invece l'Athletic Palermo ha vinto 4-2 contro l'Accademia Trapani, lo Sciacca ha vinto a Castellaccia 3-1, goleata del Gela contro il Partinico 5-0, 2-0 del Misilmeri contro il San Vito, vittoria esterna da parte del Marsala in quel di Cefalù, in quel di Lascari contro il Lascari Cefalù, e poi infine pareggio a reti bianche tra Piana e Castelbuono. Per una classifica, come vedete in grafica, che vede sempre il duello di testa tra Atletic e Gela, divise da 4 punti, 34 contro 30. Terza posizione appaiate Don Carlo Misilmeri e Sciacca a quota 26, poi a 22 c'è il Marsala, 21 Piana, 19 Castellammare, poi praticamente dal Castellammare in giù ci sono tantissime squadre staccate da pochissimi punti. Castellammare 19, Paronvalle 18, Accademia Trapani 17, poi due squadre a 16, ovvero Partiniche e Casteldaccia, altre due squadre a 15, San Vito e Folgore, poi Supergemone e Castelbuono a 13 e Lascari a 5 punti. Quindi praticamente dalla penultima, che è il Marineo, 13 punti, a quella che è invece la settima in classifica, ovvero Castellammare, ci sono 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 squadre, mister, in 6 punti. Quindi ti chiedo, a proposito di questo, diciamo, un tuo parere generale sulla Girone A di eccellenza, sia per quello che è successo ieri, ma in generale per la classifica che si sta componendo. Ma intanto parto dai bassi fondi e devo dire che mi dispiace molto per quello che sta accadendo in quel di Cefalù, perché è una società che negli ultimi anni aveva sempre fatto bene, aveva sempre tutto della programmazione il loro pezzo migliore, ma negli ultimi 2 anni qualcosa è accaduto e paradossalmente si sono indeboliti più che rinforzati. Hanno preso adesso Boncore, ma credo che qui ci voglia più un miracolo più che un progetto per risalire la china, perché a 5 punti chi conosce l'eccellenza sa che il girone di ritorno è realmente un altro campionato. In eccellenza io ci sono passato quando ero a Caccamo e quando sei là sotto è difficile risalire. Io avevo fatto un mezzo miracolo in 10 partite, 23 punti, se ti ricordi, a Sì, Caccamo, sì, assolutamente. però poi alla fine siamo andati a fare i play-out, la finale play-out, quindi non vedo bene l'Ascari, ripeto, mi dispiace che lì ci sono tanti amici. Poi lì la bagarre è veramente complicata, perché dalla Palmo in giù credo che siano tutti tirati in ballo per una lotta che sarà veramente tirata fino alla fine. Il girone di ritorno è un girone sempre un altro campionato. Non ho visto grandi movimenti, a parte il Marineo, che devo dire hanno fatto degli acquisti importanti che secondo me gli daranno nuova linfa, gli daranno una mano a cercare di venire fuori da questa cosa. Mi auguro nel miracolo
la super giovane Castelbuono, perché c'è Marco Vittorietti, che è un ragazzo che io ho avuto la fortuna di allenare e che conosco e sta facendo un lavoro egregio, e naturalmente da buon palermitano la Palmoball, perché anche qui secondo me siamo vicini a quasi un miracolo, perché Esatto. dobbiamo dire come stanno le cose. L'amico Corrado Mutola ancora una volta sta mettendo fuori tutte quelle che sono le sue conoscenze, il suo carattere, per plasmare un gruppo completamente giovane, con dei ragazzi esordienti 2007 in campo in eccellenza, e veramente stanno vendendo cara la pelle, e questo va a onore e merito a Corrado, che sta facendo ancora una volta un grandissimo lavoro. Là sopra invece credo che, per me, da buon palermitano, mi ha conto il cuore che la programmazione e gli sforzi che stanno facendo l'Atletica Palermo alla fine siano premiati, perché portare una squadra in Serie D palermitana sarebbe il sogno che manca da tantissimi anni a Palermo. Credo che il GAR darà Gela. il Gela, scusami, darà filo alla torcere fino alla fine, ma sono convinto che l'Atletica Palermo alla fine taglierà i nastri di partenza, ai nastri finali sarà lei che taglierà il filo, e lì sono convinto che la vincerà l'Atletica Palermo il campionato. Poi per il resto i playoff, secondo me, io i playoff in eccellenza sono una cosa che dico sempre, uno sperpero di denaro inutile, perché è solo un problema più una cosa di prestigio fare i playoff in eccellenza, perché poi per salire tramite i playoff ci vogliono una barca di soldi, e sono poche le società, a parte, ripeto, nella seconda in classifica, che vedo che potrebbe provarci, però per il resto vincere i playoff è veramente un terno all'otto. Francesco. Sì, sono d'accordo, ma fondamentalmente anche quello che si è visto. Noi la settimana scorsa, se non erro, avevamo visto soltanto una squadra tra quelle lassù a vincere, che è stato l'Athletic. Questa settimana hanno vinto le prime 4, perché hanno Sì. vinto anche Misilmeri e Sciacca, hanno vinto bene. Tra l'altro partite non semplici, perché il Misilmeri ha sconfitto il San Vito, e tra l'altro era la bestia nera perché lo aveva eliminato dalla Coppa. Bella anche la vittoria dello Sciacca contro il Casteldaccio, in quelle che potenzialmente potevano essere condizioni da Casteldaccio, perché sappiamo Esatto. tutti che il Fiorilli in condizioni, diciamo, da bagnato, come si direbbe in Formula 1. Oggi sto facendo la domenica sportiva, Sì, qui basket, Formula 1. Voglio rubare il posto a Cerqueti. Non lo so. Comunque dicevo, il Fiorilli in condizioni un po' più bagnate, solitamente terreno di caccia abbastanza gradito, e tu ne sai qualcosa, Sì, Salvo. assolutamente sì. Per il Casteldaccio invece lo Sciacca, tanto con gli acquisti di dicembre, perché Margaritini, Cari hanno deciso la partita. Se tu sei d'accordo, Sì, cominciamo dalla capolista, che ha assolutamente sì. fatto 4 gol ad un'ottima Accademia Trapani, comunque ha provato a tenere testa, anche segnato con un altro colpo di dicembre, che è Giovagnoli, o Guadagnoli, io li confondo sempre. Guadagnolo dovrebbe essere, sì. Guadagnoli, perché Giovagnoli è l'argentino, mi insegna Salvo Geraci, che era un Geraci addicted l'anno scorso della squadra blaugrana, quindi Giuliano Guadagnoli, ok. E quindi 4-2 dell'Athletic contro l'Accademia Trapani. Vediamo le immagini. Amici appassionati dell'Athletic Club Palermo, un saluto dal Pavazza di Terrasini. 14ª giornata del campionato di eccellenza, si affrontano Athletic Club Palermo e Accademia Trapani. Athletic che gioca dunque la seconda gara di fila in casa, una partita difficile contro un avversario ostico che viene da 4 risultati utili consecutivi. L'ultimo il pareggio con la Parma, il Club Palermo con un percorso fantastico in casa, con soli 2 gol subiti. Concede di giocare il pallone per Bongiovanni, si propone ancora il numero 23, il cross, cerca Micoli che aggancia, tocco dietro, arriva Spinola, c'è un contatto, sì, calcio di rigore per l'Athletic Club Palermo, su un contatto su uno tra Micoli e Spinola, il direttore di gara che non ha avuto alcuna esitazione, probabilmente c'è stato un tocco con il braccio. Adesso concessa la massima punizione all'Athletic Club Palermo. Pronto il tank, fischia il direttore di gara. Ma Micoli! Spiazzato Mistretta! Il gol dell'1-0 che sblocca il match, lo segna, è il tank Micoli!
Calma olimpionica per il numero 9 che battezza un angolo e spiazza Mistretta. 1-0 Athletic, passa in vantaggio la capolista. Una sorta di promessa di ammonizione nel caso di un nuovo intervento. Qui Salazar in anticipo, vince anche un rimpallo, si distende Micoli, Salazar tiene il pallone, poi il tocco per Micoli in area di rigore, può calciare Micoli! Ancora! È il tank Micoli! Tocco sotto fantastico! E gol del 2-0 sull'asse Salazar-Micoli! Athletic avanti 2-0 al Pavazza. Valenza nella battuta del calcio d'angolo, poi il tocco Raimondi! Eccolo qua! Il 3-0 sull'arma preferita della formazione di mister Filippo Raciti. Raimondi di testa è una sentenza, Mistretta non ci arriva. Gol del 3-0. Un passaggio però per l'Accademia Trapani, qui Spinola cerca un numero da illusionista che però non gli riesce, poi il tocco largo per Aggio, sposta sul mancino, poi il tocco ancora per Campanella in area di rigore, Romano, pallone in rete, gol del 3-1 dell'Accademia Trapani, lo segna Guadagioli su una disattenzione, su un eccesso di zelo dell'Athletic, in particolare di Spinola. Gol dunque del 3-1, invece qualcosa in più. Chi è entrato in campo per l'Athletic qui? Martignetti col contatto in area di rigore, calcio di rigore per l'intervento di Martignetti su Secan, direttore di gara che non ha avuto dubbi, anche aiutato dalle proprie guardalinee. Dunque calcio di rigore al Pavazza e occasionissima per riaprire definitivamente il match per l'Accademia Trapani. Con il destro, rincorsa lunga per Secan, fischia il direttore di gara, va Secan, pallone all'angolino alto, gol dunque del 3-2 adesso, è davvero rientrato in partita l'Accademia Trapani con Secan. Qualche disattenzione di troppo nei ragazzi di mister Filippo Raciti, hanno riaperto la partita, qui bello il pallone per Calagna nel rigore, cerca il pallonetto! È segnato Calagna, il primo gol da quando è arrivato, ed è una perla di rara bellezza e che rimette l'Athletic Palermo sul +2 a segno Calagna. Occhio al pallone giocato in verticale per Aggio davanti a Romano, poi Raimondi e il pallone colpito da Romano che concede il corner. Hanno rischiato la frittata i due. Qui Aggio, Valenza a spazzare via e a cercare Matera che è l'uomo più avanzato dei suoi. Qui Romano non ha problemi, ma non c'è più tempo, finisce la 14ª giornata, l'Athletic Club Palermo che si impone per 4-2 contro l'Accademia Trapani, chiude il girone d'andata in casa con sole vittorie, solo 4 gol subiti e si porta 34 punti in testa. Bel 4-2 dell'Athletic Palermo sull'Accademia Trapani. Alla fine diciamo Calagna, la splendida rete di Calagna ha diciamo spazzato ogni problema di un finale di gara che poteva essere acceso, e fortunatamente per l'Athletic Palermo Calagna ha segnato una splendida rete per il 4-2 finale che ha permesso appunto all'Athletic Palermo di mantenere 4 punti di vantaggio sul Gela. Altri messaggi. Buonasera mister, sapete se si va in eccellenza, se lo stadio sarà omologato per l'eccellenza? Ti chiedono. Sì, assolutamente sì, perché il comune si sta già prodigando a sistemare anche la tribuna, che servono le vie di fuga adatte per avere l'omologazione. Poi ti saluto Giuseppe Fiorentino. Un abbraccio. E poi il mister Giovanni Chiesa ti scrive: i playoff chi li vince sale. Che senso, cosa dobbiamo dire? Chi non porta niente. Vabbè, praticamente quello che ho capito è che i playoff, perché siccome poc'anzi abbiamo detto che i playoff di eccellenza
non valgono, diciamo, Sono tantissimo. difficili, non è Sono che difficili. c'è uno sperpero di denaro assurdo per Lui non è la- d'accordo, dice, ma vale la pena farli. Chiazza si dice non è per un d'accordo. eventuale ripescaggio, Esatto. ma non perché è difficile che tu vinci i playoff Es- e sali di categoria tramite i playoff. Dico, Mm, ogni anno è difficilissimo bravo. questo. Poi gli Infatti, auguriamo il meglio a tutti, è normale. Giovanni, ti volevo specificare, signor Chiazzese, che sono differenti i playoff promozione con i playoff di Sì, eccellenza, perché i playoff assolutamente sì. promozione se li vinci e poi vinci anche quello, diciamo, del girone B, sali in eccellenza direttamente, non devi essere ripescato. In eccellenza no. Quindi invece dall'eccellenza alla D è tutto un meccanismo più complicato, quindi vincendo i playoff di eccellenza non sali in Serie D. È un meccanismo molto più Tra difficile. l'altro l'anno scorso li hanno resi ancora più restrittivi i playoff in promozione, perché prima, se vi ricordate, c'era saliva la vincente di A contro B e saliva la vincente di C contro D. Dall'anno scorso ne sale una sola, che se non erro è l'Avola, che è salita l'anno Sì, scorso dal sì, playoff, dalla finale esatto. contro il Gioiosa, se non ricordo male. Anche perché ogni anno tutto dipende da quante persone, da quante squadre scendono alla Serie D, è un, diciamo, un meccanismo che ogni anno è Antipatico come antipatico. meccanismo. Sì, perché l'anno scorso dalla Serie D, se non ricordo male, non è scesa neanche una siciliana, Esatto. No. quindi sono state tutte calabresi. E allora, Mariano Alaimo, pochi mister valorizzano i giovani juniors come mister guida. Maria Laima è di parte, è il nostro Eh, team manager che si occupa della prima squadra e il responsabile eh. della juniors. Creando una vera e propria sinergia con la prima squadra. I risultati dimostrano quanto questa sia la strada giusta per le società dilettantistiche, i giovani come vero patrimonio della società. Maria Laimo, diciamo, il mister ce l'ha presentato come diciamo, membro del Montelepe, chiaramente non appena parleremo della promozione, ci presenterai quella che è proprio la società, l'ossatura della Montelepe, partendo dal presidente, arrivando fino al magazziniere, o meglio, partendo dal magazziniere e arrivando al presidente, perché solitamente sono le figure quelle più importanti. Abbiamo visto l'Atletica, abbiamo detto il Gela che ha vinto 5-0 contro il Partinico Audace. Noi abbiamo le immagini del Misil Meri, Francesco, Sì? che ieri, se non ricordo male, nel secondo tempo l'ha sbloccata, è riuscito a trovare, tu che sei stato, diciamo, presente. No, io chiaramente non ero presente. Ah, no, c'era Il Salvuccio. signorino, il bel ragazzo dietro le quinte. No, però va detto, lasciami dire, faccio un uso privatistico del mezzo pubblico. Sono molto contento per Riccardo Pellegrino, ha fatto un gol pazzesco. Pellegrino, che ti interrompo, ci sentivo delle voci settimana scorsa come se dovesse lasciare il Misil Meri, perché Radio Mercato, sai, si diceva forse Tarantino lascia il Misil Meri, però infatti mi sembra una cosa strana, ma non era totalmente, diciamo, da escludere come notizia, però mi fa piacere infatti che invece ha segnato ed è riuscito a mantenere, diciamo, la leadership in questa società. E poi appunto il 2-0 di Mendola, che fondamentalmente conferma quello che diciamo dall'inizio della stagione, che il Misilmeri si diceva squadra che si schiera fondamentalmente a 5, si schiera col 3-5-2, 3-5-1-1 e alla fine trova gol e trova risorse da tanti giocatori. Luigi Mendola sta cominciando a segnare anche con una certa regolarità, sono contento anche per lui. Fondamentale per il Misilmeri tornare a vincere, perché il pareggio di Castelbuono forse aveva lasciato qualche scoria, perché sai, da 0-2 con l'uomo in meno rischia addirittura di perderle, invece bella vittoria che consente di mantenere il terzo posto. E noi allora andiamo a vedere le immagini commentate dal signorino che adesso le lancia. 2-0 del Misilmeri col San Vito. Amici di Sportissili, ciao da Salvo Geraci, siamo live dal Giovanni Aloisio di Misilmeri, provincia di Palermo, e Don Carlo Misilmeri, San Vito Lo Capo, giornata numero 14 del girone A di eccellenza siciliana. Bulades contro la pressione di Muzzo, è un po' fortunato, allora scarica proprio per Cicale il cross in mezzo, il colpo di testa provato da Forconi. Bulades, cross in mezzo, sempre verso il centro, sempre Forconi a provarci. Altro traversone in mezzo, arriva dalle retrovie Mustaccio, la parata di Zummo. Il tiro da fuori di Ivan Lavardera. Alla fine la battuta è corta. Ritorna Cicale in quella zona di campo, allontana Zummo. Pallone controllato da Bulades, finta, il piazzato col destro, si distende Zummo. Longo, sfida Mannina, lo supera, va fino in fondo, il colpo di testa sfiorato da Manfred, davanti il portiere, il tiro di Ivan Lavardera.
ancora fuori. Dicevamo del vantaggio del Marsala all'Ascari, ha segnato Mangeracina. Occhio però alla Misilmeri, Ivan Lavardera si inserisce, decisiva, wow! Manfred stoppa il pallone, contro Mustaccia c'è anche Secum. Manfred allarga, Ivan Lavardera leggermente impreparato, c'è il cross basso da parte sua, Longo! Romano, controllo e lancio lungo per Longo. La riprende però il San Vito. Pallone di Mannina. Gli sta addosso Longo, evita anche Aiello. Ancora Mannina, fa tutto da solo, l'ex Akragas, il tiro deviato, Zummo in calcio d'angolo. Per Policani, i suoi giocatori sembra che abbiano paura del pallone. Infatti vuole più azioni ragionate, occhio a Mendola che allarga per Manfred con il piede pizzolato. Occasionissima per il Misilmeri. Gheie col tacco, il tiro al volo di Pellegrino! Cosa ha fatto? Come l'ha messo dentro Riccardo Pellegrino? Incredibile! Il gol del Misilmeri! Che gol di Riccardo Pellegrino! Pazzo all'improvviso, 1-0. Bulades. Cross a rientrare direttamente in porta, Zummo in angolo. C'è anche il coccodrillo, parte Gheie sulla ribattuta, ci pensa Mendola a tirare palo, pizzolato non la vede più, Manfred, alto ma in fuorigioco. Serie di rimpalli contro Romano, pallone lasciato in mezzo al campo, lo riprende Basit. Gira tutto da Bulades, che si è ripreso la sua posizione a sinistra, chiede palla a Basit sul secondo palo, Bulades lo cerca verso il pallone da Basit. Intervento a liberare Manfred, azione personale, se la porta sempre lui, fallo non c'è, secondo l'arbitro ancora viva. Mendola, che poi va in porta, il gol del Misilmeri, che chiude la partita, 2-0, con il centro dell'area, lasciato vuoto, la rete segnata da Mendola. Di testa, Aiello, ufficiale. Il 2-0 della Don Carlo Misilmeri sul San Vito Lo Capo, prima Pellegrino, poi Mendola a chiudere. Torniamo in diretta dopo aver visto un grandissimo gol di Pellegrino. È la giornata degli Eurogol, praticamente. Abbiamo visto quello poc'anzi bellissimo di Calagna, questo di Pellegrino. Tra poco vedremo quello di Azzala con il Marineo, tra l'altro al suo esordio con la nuova maglia. Quindi, insomma, anche questo è bello da sottolineare, visto che insomma, il calcio dilettantistico regala anche questo tipo di spettacolo. Leggevo un messaggio di Francesco Manzella che dice una verità e una non verità. La verità è che il Paternò è andato in Serie D, sì. La non verità è che non c'è andata tramite i playoff, ma tramite la vittoria della Coppa Italia di Serie D. Tra l'altro, infatti, Raciti, che è il nuovo allenatore dell'Athletic Palermo, abbiamo detto fino alla settimana scorsa che era dispiaciuto del fatto che magari non potrà ripetere la stessa impresa quest'anno causa sconfitta a tavolino contro lo Sciacca. Quest'anno l'eccellenza girone A fa ridere vedere quasi tutti gli stadi chiusi. Complimenti a chi permette tutto questo scempio. Il calcio è della gente. Rocco Trentalange, che è il mio telespettatore preferito di gran lunga, già l'abbiamo detto più volte. Rocco, hai ragione. Tra l'altro, dicevo poc'anzi al mister, ma a Montelepre si può vedere la partita? Mi diceva sì, perché praticamente ormai non è più a Montelepre cioè, non si può entrare, ma diciamo, la novità è che è una delle poche società Sì, sì, dove in si può entrare. assoluto. La cosa triste è condivido ciò che hanno scritto i nostri telespettatori, che il problema è proprio che ormai si gioca solo a porte chiuse. E la cosa è devastante perché è troppo triste. Anche il Borgetto è costretto ad andare a giocare a Carini. Dico, ovunque ti giri non ci sono più infrastrutture. Questa è la cosa più triste. Che comunque non, vi dico, dietro ci sono società che investono soldi, che fanno sacrifici, perché dico, parliamoci chiaro, poi le prime squadre sono tutti a fondo a perdere, cioè sono soldi a fondo perduto, perché investi i soldi quando
e non riesci ad avere nessun introito. Quindi quando poi ci sono pure gli stadi chiusi, che non porti gente allo stadio, non c'è neanche la possibilità di portare un po' di passione allo stadio con la gente che vive di queste cose la domenica, è ancora più triste. Spero che chi ne ha le possibilità di farlo capisca che questo calcio così non può continuare ed è veramente triste. Francesco. Sì, guarda, io purtroppo sono un po' più duro da questo punto di vista perché fa specie, l'abbiamo detto sempre, tra altre cose nei giorni scorsi è anche arrivato un comunicato. In tal senso, il fatto di vedere la squadra capolista, la squadra che ha investito di più, si parla di centinaia di migliaia di euro soltanto per la costruzione dell'organico e per il pagamento degli stipendi ai giocatori, che è l'Athletic. Giocare è una doppia beffa, quella di giocare non solo a 30 e passa chilometri di distanza dal centro cittadino, ma di giocare addirittura a porte chiuse perché non arriva l'omologazione del velodromo, perché il Favazza che inizialmente poteva ospitare pubblico e adesso non può più farlo e qui vengono danneggiate 3 società, perché c'è l'Athletic, c'è il Partinica Audace e c'è il Renzolo Piccolo che è l'unica squadra potenzialmente legittimata a giocare lì perché è di Terrasini. Però sì, in generale vedere tante squadre, fare da contraltare, vedere un contraltare tra il Presti di Gela che è sempre pieno e trabocca di entusiasmo, vedere il Licauli di Piana che anche ieri con il diluvio, con la grandine Sciacca. era quasi pieno, Sciacca che finalmente ha riaperto al pubblico caso vuole nella partita contro l'Athletic di un mese fa. È un peccato che ci siano, per esempio, noi siamo stati e saremo nuovamente sul campo del San Vitolo Capo mercoledì per il ritorno della semifinale contro lo Sciacca. Lì addirittura non ci sono neanche le gradinate alzate perché ci sono lavori in corso, lavori sospesi o quel che sia, e addirittura non ci sono nemmeno i gradoni. Mentre ci sono casi come quello di Misilmeri che sta per ultimare i lavori, il caso di Bagheria è emblematico. Noi siamo stati sabato e ci sono ancora situazioni, mi sia consentito dire, imbarazzanti per piazze in cui potenzialmente, cioè, adesso non voglio esagerare, ma anche le stesse istituzioni comunali, che a mio parere sono i grandi colpevoli di queste vicende, perché io penso che se un presidente di una squadra di calcio gli si venisse a dire facciamo lo stadio, rendiamo gli spalti agibili, penso che i presidenti firmerebbero col sangue per avere intanto la gente a seguire la partita e quindi l'indotto, la possibilità di fare incasso, ma anche le stesse realtà locali penso che potrebbero soltanto trarne giovamento. Questa è la grande Non sconfitta. andare lontano, noi ne abbiamo la prova del nostro presidente Baldo Marchese, che dopo aver fatto battaglie continue contro il proprio comune ad Alcamo, alla Bravo. fine è dovuto scappare da Alcamo Stella di e ha Alcamo. dovuto portare una società blasonata come l'Alba Alcamo e l'ha dovuta poi portare fuori da Alcamo e ha fatto la fusione col Montelepre. Dico, sicuramente conoscendolo non è che all'inizio l'avrà fatto sicuramente con un po' di rammarico perché il suo sogno era quello di riempire il Catella con quella società, ma non gliel'hanno mai permesso perché quello stadio era veramente abbandonato a se stesso. Io ho vissuto mezza stagione lì e ti posso dire che a situazioni in cui non c'era neanche l'acqua per farsi le docce, non avevamo neanche come allenarci, quindi veramente una cosa disastrosa. E adesso la nuova società ha già investito nel mettere la sabbia in quel campo ed è veramente una cosa assurda perché è improponibile giocare a calcio al Catella. Mi auguro che veramente Alcamo, comunque, una struttura come quella, uno stadio così bello, capiscano che non si può continuare in questo modo. Una delle poche società che invece può vantare di avere la tribuna aperta, anche se non in maniera permanente, perché spesso la chiudono, non so per quale motivo, è Castellammare. Sì. Castellammare che ha pareggiato appunto 1-1 contro il Barina, è l'ultimo contributo video di gol che andremo a vedere dell'eccellenza al girone A e lo faremo con attenzione appunto per vedere quello che si è inventato Angelo Azzara. Buonasera e benvenuti dallo stadio Giorgio Matranga di Castello.
Castellammare. Un saluto da Davide Sgroi e Sportisili. Stanno entrando adesso in campo le due squadre, Castellammare e Oratorio San Ciro e Giorgio. Qualche minuto di ritardo, ma adesso si può cominciare. Adesso Messina con il sinistro, provato il cambio di gioco, con la testa il pallone regalato per il sinistro da parte di Frisella. Prima conclusione, poi ancora Frisella mette dentro il pallone con la testa cercata la sponda verso Guaiana che si coordina. Ottima la giocata della punta e difficilmente vedrà partire il pallone. Finta di Daniello, carica Mondino sopra la barriera. Era ottima l'idea di scavalcare il muro Maggio, poi arriva al volo, non la tocca, poi con la rovesciata Frisella, Guaiana con la testa. Il pallone però non è riuscito ad arrivare con potenza. Palla alla porta, deve cercare di girarsi, va sul fondo, non guadagna però calcio d'angolo sfortunato il numero 9, ma il pallone è ancora regalato una volta a Pizzolato che sposta a sinistra. L'idea era giusta da parte del numero 17. Dentro il pallone di Frisella, primo palo, Amodeo spazza, poi di prima Pizzolato che però non si coordina bene e calcia in cielo. Contrasto fra Di Peri e Adamo, protesta ancora il mister degli ospiti. Pallone che rimane un po' a metà, Azzara lo controlla e calcia! Da tre quarti campo, una perla del neo entrato dell'Oratorio San Ciro e Giorgio che passa in vantaggio. Guardare troppo alla tecnica, l'importante è spazzare via questo pallone che però adesso va in area di rigore con la testa Guaiana. Bravo Simo! Aveva trovato lo spazio. Ancora tutti su per il Castellammare. Batte Musso dentro il pallone, è uscito bene, poi arriva e si viene a prendere l'abbraccio della sua gente. C'era anche la magliettina, pallone che è rimasto un po' a metà, sempre al limite dell'area Ba. Da lì ha fatto male, gioca Musso, primo palo, Adamo! Miracolo di Simone Marino, poi il pallone è tenuto dentro, no, secondo il guardalinee. Va a battere il numero 4, Putti dentro il rigore, dentro Taibbi tocca! Non c'è arrivato Caiozzo. Si impegna Vinicius col pressing, pallone fra le linee per Ba che lancia a lungo a cercare Guaiana, bello stop sinistro al fondo, lungo di Matteo e finisce qui. Triplice fischio da parte del direttore di gara, 1-1 fra Castellammare Calcio e Oratorio San Ciro e Giorgio, punto che non premia nessuno, non fa contenta nessuna delle due formazioni. Tornati, abbiamo visto questo 1-1 con il Marineo che grazie ad Angelo Azzara appunto è riuscito a passare in vantaggio, poi il pareggio del solito, oserei dire Malik Ba, sugli sviluppi di un calcio d'angolo e qualche minuto dopo tra l'altro il Castellammare ha rischiato tra virgolette di fare anche la rete del 2-1, parata diciamo miracolosa per così dire di Marino, poi forse ha toccato la palla pure il palo, sta di fatto che comunque sia gli ultimi 5 minuti più che 10 il Castellammare l'ha provata a vincere, ci stava anche riuscendo. Direi di andare a leggere quelli che sono i risultati di eccellenza Girone B. Francesco, prima di appunto abbandonare quella che è diciamo il capitolo dedicato all'eccellenza, così passiamo definitivamente alla promozione parlando soprattutto del Monteleone. Sì, e allora 14ª giornata anche nel girone B di eccellenza con Gioiosa Modica 0-1, Aci Sant'Antonio Apola 0-2, Leonzio Real Siracusa 1-0, Rosmarino Palazzolo 2-6, Vittoria Mister Bianco 5-1, Ionica Imesi Atletico Catania 0-1,
Leonfortese Milazzo 0-2, Mazzarrone Nebros 2-1 per una classifica che vede il Milazzo in testa a 33 punti, anche il Milazzo campione d'inverno matematicamente, visto che il Modica è a 4 punti di distacco, quindi a 29, poi Avola 28, Vittoria 27, Imesi Atletico Catania 25, Nebros 22, Gioiosa 21, Ionica 19, Palazzolo 18, Leonzio e Rosmarino 16, Leonfortese 15, Aci Sant'Antonio 13, risale molto bene il Mazzarrone di Mister Utro a quota 10, Real Siracusa Belvedere a 6, Mister Bianco 5. Ricordo che Ionica e Mazzarrone hanno un punto in meno. Quindi a questo punto, l'abbiamo detto poco fa, anche l'Atletico Palermo è campione d'inverno, no? Esatto. 4 punti sul Gela, ne manca solo una. Questa cosa non l'avevo diciamo vista, fatto bene a specificarla per il girone B, che vale anche per il girone A. Promozione che ha visto e vede il Montelepedi, del cui presente guida, comandare la classifica del girone A, appunto, di promozione. Chiedo quindi al Salvuccio di mandare questa bellissima classifica sotto gli occhi, sotto il punto di vista di Mister Guida. 31 Montelepre, grazie a 13 partite giocate, con 10 vittorie, un pareggio e 2 sconfitte. Il Bagheria segue a un punto a quota 30, Regina Mundi 27, poi un po' più staccato il Cussa al 22 punti, 19 punti per Aspra e Alcamo, 18 per Furgatore e Margheritese, 16 punti per lo Sport Palermo, 15 Borgetto, 12 Bagheria, 90-0-11, poi 10 Mazzara, 9 Renzolo Piccolo e 6 Valderice. Valderice che tra l'altro non è più allenata da mister Giovanni Comito, che era subentrato qualche giornata fa, e ieri ho letto un suo post dove annunciava sì, le dimissioni da allenatore del Valderice. Mister, abbiamo detto tante cose sul Montelepre, obiettivo salvezza, vi siete ritrovati ad un certo punto, diciamo, come terza incomoda di una lotta a due tra Bagheria e Regina Mundi, e poi alla fine questa zampata finale con la vittoria nel derby Monteprogetto, che vi ha permesso di approfittare dei passi falsi appunto di Regina Mundi e Bagheria e terminare l'anno, diciamo, il 2004, quindi il girone d'andata dell'anno solare, in testa alla classifica. Quello che ti chiedo è, quando hai capito, la domanda che ti faccio, quando hai capito che la tua squadra ad un certo punto della stagione potesse competere con le altre due, o comunque sia potesse fare un campionato di vertice come quello che sta facendo? C'è stato un momento di una partita, di un allenamento, uno scambio di parole con i giocatori, col mister, diciamo un episodio che secondo te puoi legare con questo cambio di... Ma l'episodio che secondo me ha dato la svolta in là a questa cavalcata trionfale è stata dopo la sconfitta a Mazzara. Sconfitta a Mazzara che secondo me forse avevamo fatto una delle partite più belle da quando avevamo iniziato il campionato, eravamo alla terza. E dopo aver fatto 2 vittorie e un pareggio, andavamo a Mazzara e abbiamo fatto una partita secondo me perfetta sotto tutti i punti di vista. E quando eravamo passati sul partita che se finiva 7-8-0 non c'era nessuno avrebbe mai bestemmiato, invece ci siamo ritrovati al 42esimo ad abbracciarci per il 2-0 regolarissimo. L'arbitro ha pensato bene di annullarlo, non si sa il perché, dopo che ce l'aveva convalidato. Fine partita si è permesso di dirci pure a me, a Piero Gatto, al presidente, che lui l'ha annullato perché, siccome gli avversari non avevano mai superato il centrocampo, per lui era scontato che la partita finisse 1-0. Quindi ha pensato bene di non convalidarlo. Aspetta, Sì, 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 ma che assolutamente. senso Ti dico, la verità è una cosa che dico dopo 31 anni, ho ascoltato anche Ti questo. posso dire che non stento a credere a questa No, no, versione, credimi, conoscendoli. dico la verità, dico, dopo 31 anni ho sentito dire anche certe cose, dico, non c'era motivo, perché tanto loro non avevamo mai superato il centrocampo, non avrei mai pensato che voi perdevate questa partita. Comunque, e invece poi ci siamo ritrovati a perderla in un minuto, 2 episodi assurdi, in un minuto io mi sono ritrovato dal 2-0 al 2-1 per loro. E lì è stata una settimana difficile, una settimana dove è venuto fuori tutto veramente, uno, il sapere mio e di Piero Gatta e del mio staff, quindi il conoscere il momento e saperlo gestire, e due, è venuto fuori realmente la forza del gruppo, perché il gruppo che si è visto difeso da parte nostra, dello staff, si è visto protetto e soprattutto si è visto semplicemente elogiare di quanto di buono si è fatto a Mazzara
e non semplicemente nel finalizzare il risultato che poi purtroppo ci ha condannati. Lì poi abbiamo avuto la settimana proprio successiva, abbiamo giocato contro il Bagheria, dove nei primi, secondo me, 30 minuti, 25 minuti, se stavamo 3-0, nessuno avrebbe gridato allo scandalo, invece poi ci siamo ritrovati sotto di 3 gol. Siamo Sì, tra stati... l'altro ti interrompo perché quando abbiamo avuto qua ospite Angelo Tomasello, lui, parliamo di un mesetto fa, lui ha detto, in quel momento era un Bagheria che praticamente vinceva, Sì, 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 era bello spiegato, sì. ha detto, dice, l'unico momento in cui ho sofferto, ho subito, è stato il primo tempo contro il Montelepre, l'ha E tra ammesso. l'altro eravamo in emergenza perché lì mi mancava Ciaccio, mi mancava Drago e mi mancava Pizzocero. Con tutto ciò abbiamo fatto un primo tempo superlativo, invece poi ci siamo ritrovati 3-0 sotto, perché era un momento in cui la squadra ancora doveva amalgamare bene, soprattutto nella fase di un possesso, alcuni automatismi. Quindi bastava uno svarione, un errore e prendevamo gol. Devo dire che lì è stata brava la società in quel momento a fare gli elogi alla squadra dopo quella sconfitta col Bagheria, perché poi la partita successiva era aspra. Quindi la società in quel momento è stata brava ad elogiare i ragazzi e a fargli notare che avevano fatto una grandissima gara, pur in emergenza contro la squadra fortissima del Bagheria. Lì ho detto alla squadra una cosa, ho detto ragazzi, vinciamo ad Aspra, che sarà una partita difficilissima contro una squadra fortissima, e vi prometto che a Natale faremo la videochiamata da primi in classifica, perché le vinceremo tutti. Ho detto quelle frasi e le ho portate avanti per ogni partita. Dicevo, ricordatevi il nostro patto che noi a Natale festeggeremo da primi in classifica. Era un'energia positiva che mi sentivo dentro, che mi sento dentro. E ti devo dire che i ragazzi hanno avuto veramente, hanno dato tutto affinché questo si avverasse. Naturalmente c'è poi dietro anche i regali da parte del Bagheria e della Regina Mundi che hanno pareggiato o perso qualche partita che magari nessuno si aspettava e noi siamo stati più bravi ad approfittarne. Tu poco fa parlavi della terza incomoda, noi siamo la quarta incomoda, che non dimentichiamo che ci sono 3 organici costruiti per salire di categoria ed è Aspra, Bagheria e Regina Mundi e continuo a dire che sono le squadre ancora più forti del girone e a questo si aggiunge il Borgetto Giardinello che secondo me è una squadra fortissima che ho avuto il piacere di incontrare al derby finale domenica e ti devo dire che quella che hanno allestito nelle ultime settimane è una squadra che nel giro di ritorno farà parlare di sé. Mister, io quello che dici tu è realmente, diciamo, c'è nulla da dire perché il primo io, leggendo le rose, parlo di inizio stagione, nessuno avrebbe mai detto il Montelepre può lottare per le prime posizioni in classifica, perché chiaramente legge la formazione dell'Aspra, anche del CUS stesso, insomma, sono tutte sulla Sport Palermo, tutte sulla carta, sono squadre migliori del Montelepre. Poi il Montelepre ha saputo, come ti ho detto poc'anzi, ha saputo farsi conoscere col passare delle giornate e ha saputo far capire chi è Pierce, chi è Bizzocero, chi è Bordignon, chi è Ciacio e tutti quelli che è Rossomando, Fatto. fatta, perché sono dei giocatori che adesso chiaramente sono conosciuti e vengono definiti come tra i migliori della categoria, giocatori che fino a 2 mesi fa non conosceva nessuno Neanche il presidente. e neanche il Ti presidente. faccio ridere, ti faccio ridere. È un aneddoto che quando con Piero ce lo ricordiamo, ci siamo presentati, avevamo un foglio di carta bianca, no? Quando c'è stata data la società, cioè il progetto in mano a me e a Piero Gatto. Un giorno di lunedì siamo andati da Baldo Marchese e gli abbiamo portato questo foglio che era bianco con dei nomi. Ed era questa la rosa. Si gira in maniera, magari oggi ridiamo, però lì per noi è stato un attimino. E ci abbiamo dato i nomi, lui si legge questi nomi che nessuno conosceva e ci face, c'è la squadra Runnè, in siciliano, c'è la squadra Runnè. Cioè, io ho detto, Presidente, questa è una squadra. Dice, ma chi sono? Ho detto, Presidente, lasciaci lavorare e ti dimostreremo che sono delle persone valide. Quindi è normale che nessuno li conoscesse, però per noi sono dei ragazzi veramente che si allenano in maniera assurda, che danno sempre il massimo, non mollano mai, si divertono soprattutto. Questa è una squadra di ragazzini, è una squadra di ragazzini che si divertono, stando assieme, vivono bene il momento, non vogliono mai andare via la sera, si allenano sempre a Milano, una squadra che dà il massimo in tutto quello che fa. Noi viviamo il momento, tu hai parlato di sogno Montelepre e noi continueremo a cavalcarlo. Francesco. Io, invece adesso mi volevo provare nella gestione, che,
lo diciamo dall'inizio della puntata, c'è questa sosta, 2 settimane con la Coppa Italia, altre 2 settimane prima della ripresa del campionato. Do per scontato, viste le tue abilità, vista la tua esperienza, che comunque hai già in mente, o stai già attuando la strategia per tenere, diciamo così, il voltaggio alto con quei ragazzi, ma per una squadra come il Montelepre che dopo appena spenti si ritrova in testa al campionato, come si gestisce questa lunga sosta, considerando appunto praticamente un mese senza campionato, visto che l'ultima partita risale al giorno dell'Immacolata, praticamente si torna nel campo il 5 e tra l'altro con un girone intero da giocare, quindi con probabilmente zero possibilità di commettere errori. Si prepara nel fare un richiamo invernale che ci permette di ritrovare una nuova linfa per il girone di ritorno, di trovare la migliore condizione, perché calcola che la squadra è quasi sempre stata sempre la stessa in campo, a parte 1/2 cambi che facevamo durante le partite e poi i cambi normali, 5 cambi che fai durante le partite, però dico, questa squadra cambiava solo nei momenti in cui eravamo qualcuno squalificato, qualcuno infortunato, però diciamo l'ossatura è sempre la stessa, è sempre stata la stessa, ecco perché abbiamo trovato un equilibrio, una continuità. Si prepara curando i dettagli, che è quello che io e lo staff facciamo da quando lavoriamo assieme, curiamo molti dettagli, scherzando io ho detto ai ragazzi lavoreremo questo periodo invernale sul Montelepre 3.0, che è semplicemente un cercare di trovare un assetto diverso, ma non perché dobbiamo cambiare l'assetto, ma per avere la possibilità durante le partite di poter cambiare anche pelle. Quella che magari avendo costruito una squadra così dal nulla non siamo riusciti ad avere la possibilità di avere più assetti, e a me è sempre piaciuto, Salvo ha avuto modo di lavorare con me, sa che io queste cose le curo tantissime, quindi poi abbiamo messo in organico altri 2 difensori quale Maniscalchi e Massimo Cifarelli e anche Giuliana, che sono 2 terzini sinistri, loro 2, e quindi mi permetteranno anche di cambiare un attimo l'assetto per poter avere la possibilità di cambiare pelle durante la partita. E poi si prepara con l'incoscienza. Io li vedo allenare, dicevo a Salvo, noi abbiamo preparato il derby dove è stata una settimana per tutto il paese tesa, perché il derby lo sentivano, Montelepre, un derby sentitissimo contro una grande squadra quale il Borgetto. Io li vedevo allenare, per me non cambiava niente, questi andavano a 1000, ridevano, scherzavano, non li ho mai visti tesi, non li ho mai visti nervosi. E l'hanno portato in campo hanno fatto una partita superlativa contro un avversario veramente forte, siamo andati sotto di un gol, l'abbiamo ribaltata meritatamente, potevamo fare qualche gol in più, e ripeto, è l'incoscienza di questi ragazzi che si stanno ritrovando dentro un progetto importante, nel posto giusto al momento giusto, e hanno tanti sassolini da togliersi dalle scarpe e lo stanno facendo. Mister, io sarà da formazione professionale, ti parlo dei giocatori, perché poco fa nella riflessione che facevamo mi ha colpito una cosa, il fatto che tu abbia una squadra composta da giovani e stranieri ti permette che loro vanno la domenica in campo non conoscendo gli avversari, quindi non sapendo chi è, che ne so, il giocatore X, l'attaccante, e quindi affrontando ogni avversario alla stessa maniera, o che sia forte o meno forte, o che abbia un nome, che abbia fatto 100 gol in categoria, quindi c'è questa cosa, quindi non hanno paura di qualcuno che non conoscono, quindi con la spensieratezza di Pierce, di Vizzocero, di chiunque sia, giocano la partita al massimo perché non gli interessa potenzialmente chi c'è dall'altro lato. Quindi ti voglio chiedere, a parte forse Castigliola, che è l'unico che conosce la categoria e conosce anche gli avversari, nessuno di loro può, diciamo, prepararsi mentalmente all'affronto di un avversario diversamente da uno qualsiasi. Quindi ti voglio chiedere, sotto questo punto di vista, se è solo un aspetto positivo questo di non conoscere, chiaramente tu lo conosci l'avversario, da parte del giocatore è benissimo, e quindi sotto questo punto di vista tu prepari, stavo dicendo, è solo un aspetto positivo o comunque sia sotto certi punti di vista, anche nella tua preparazione della gara, conoscere l'avversario con le sue caratteristiche anche individuali
è importante per poter fare una partita, diciamo, non dico perfetta, ma quasi. Allora, ti racconto questo così ti rispondo alla tua domanda. Noi giochiamo la prima partita in casa col Fulgatore. Io conoscevo il Fulgatore, ma non ho voluto dare i nomi ai miei giocatori, quindi ho lavorato sui principi di gioco, ho lavorato su come andarli a prendere, ma in maniera generalizzata, e vinciamo 3-1 meritatamente. Giochiamo in casa, giochiamo fuori casa poi la seconda di campionato ad Alcamo. Loro già li conosciamo perché li abbiamo incontrati in Coppa e siamo stati eliminati ingiustamente dall'Alcamo in Coppa, perché noi eravamo ancora un cantiere in corso d'opera, come lo siamo ancora oggi secondo me, e vinciamo. Poi facciamo la terza partita in casa contro lo Sport Palermo e io faccio una settimana di preparare i ragazzi nel dirgli: guardate che hanno una squadra esperta, hanno questo, hanno quello, hanno Tizio, hanno Caio. Il venerdì Piers, scherzando, nel briefing pre-allenamento, quando io ho ribadito: ragazzi, mi raccomando, è che hanno questo di gioco da play, quello questo tipo di gioco, ti cerca alle spalle, quello di cerca il taglio dell'attaccante. Pierce, in una maniera semplice, mi dice: mister, ma giochiamo contro il Real Madrid. Io lì per lì non l'ho capito il messaggio. La domenica noi abbiamo fatto l'unica partita dove la squadra era contratta, dove la squadra per la prima volta attendeva l'avversario, arrivavamo secondi sulla palla. Come se avesse timore, paura dell'avversario. Io erroneamente avevo trasmesso insicurezze, incertezze, avevo trasmesso paura ad un gruppo incosciente che fino a lì aveva giocato a calcio divertendosi. Il martedì abbiamo pareggiato quella partita al 97esimo. Meritavamo di vincere, ma alla fine loro erano riusciti a passare in vantaggio 2-1. La pareggiamo giocando a calcio con un uomo in meno, la pareggiamo al 97esimo. Io il martedì ho chiesto scusa alla squadra perché quel non risultato, quella non prestazione era figlia del mio errore, perché li avevo preparati talmente bene all'avversario che li conoscevano meglio di me. E quindi al posto di dargli le nozioni per preparare la partita, io gli ho semplicemente messo paura. Cioè non era paura, ma era una presa di coscienza che l'avversario era veramente più forte. Da quel momento in poi non ho mai più preparato una partita parlando degli avversari, ho semplicemente preparato gli allenamenti in base all'avversario, in base a quello che io non volevo far fare all'avversario, ma senza più parlare dei singoli, senza più spiegargli quello che rischiavamo, come li preparavo in allenamento, mi inventavo degli allenamenti. Anche con Regina Mundi, niente, mi invento degli allenamenti che comunque mi servono per oscurare le linee di passaggio, per occupare il giocatore chiave, il lato forte. Lo faccio, ma senza più parlargli degli avversari. E gli dico sempre che ormai la nostra forza siamo noi, l'unico nemico siamo noi, dobbiamo avere paura di noi. Se noi scendiamo in campo e giochiamo a calcio possiamo battere chiunque, poi accetteremo il risultato del campo come sempre, ma quella è stata una svolta della mia carriera calcistica, dove io ti posso dire che ho fatto un grandissimo errore che non farò mai più, perché tu a volte vuoi dare delle conoscenze alla tua squadra, ma rischi di dargli inconsciamente una sudditanza psicologica nei confronti degli avversari, cosa che non farò mai più. E ti devo dire che da quando io non l'ho più fatto, la mia squadra è cresciuta veramente in maniera esorbitante, in maniera esagerata. Hai imparato, dopo tanti anni dopo 31 anni, io ho imparato che la mia metodologia di conoscere gli avversari e trasmetterlo alla squadra, al posto di dargli le conoscenze e quindi vedi che quello viene dentro, ti punta all'interno, al posto di dargli delle conoscenze, io ho semplicemente dato incutevo paura, ansia da risultato. Chiaro. Ti devo dire che da quando non lo faccio questa squadra è cresciuta in maniera esagerata. Bello questo. Mai. Ecco, io questo ti volevo chiedere, proprio a proposito comunque tu alleni come detto un organico che stiamo scoprendo. Anche tu lo stai scoprendo volta per volta, rimani, hai detto tu stesso, a volte sconvolto dalla spensieratezza, dall'allegria, sembra brutto dirlo, ma dal prendersi anche poco sul serio di questa squadra. Ecco,
Io ti volevo chiedere, colgo la palla al balzo dell'ultima affermazione che hai fatto, cosa sta imparando Giuseppe Guida dall'esperienza di Montelebre, come allenatore ma anche come persona? Allora, io quello che sto imparando è, io quest'anno lo chiamo il cambiamento. Ho 50 anni, alleno da quando ne avevo 20 e ti devo dire che da quando accanto a me c'è Piero Gatto, che tra l'altro è un mental coach, e io che mi sta dando tante di quelle nozioni, tanti di quei consigli che mi stanno cambiando. Io sono ancora all'inizio del mio percorso di cambiamento. Però noi da quando abbiamo aperto il centro studi allenatori con Piero, con Ferrara, con Tarantino, tutto questo entourage, Peppe Vigneri, Marco Mineo, abbiamo sempre portato avanti un progetto del non rimprovero, perché abbiamo sempre analizzato che rimproverare i giocatori è deleterio, mentre a volte l'allenatore eccede, convinto di essere nel giusto, rimproverando il giocatore che sbaglia il passaggio, se sbaglia il gol. Quest'anno con Piero ci siamo prefissati di provare finalmente a portare avanti questo progetto del non rimprovero. E ti devo dire che è proprio questo cambiamento che mi ha cambiato Peppe Guida e gli sta dando i giovamenti nella gestione di uno spogliatoio. E ti devo dire che vedere un ragazzo che tu gli dici di fare una cosa, perché è normale gli dai delle nozioni, no? Gli fai vedere un lavoro, lo devono fare. Vederlo sbagliare e tu che non gli dici niente, non lo rimproveri, sbaglia un gol, sbaglia un passaggio, gli hai appena spiegato. Poi vedere che lui si sente sereno, tranquillo, è consapevole di aver fatto l'errore e dopo 1, 2, 3 minuti, 5 minuti fa il gesto tecnico e lo fa senza sbagliare più, quello ti vuole bene, ti rispetta, ti abbraccia, per te si butterebbe nel fuoco. Ti fa capire che io ho fatto in 31 anni solo tanti errori, perché uno dei motivi per cui io sono andato via da Casteldaccia è perché, e ne sono convinto, perché eravamo terzi in classifica, è che io nello spogliatoio ero convinto di essere nel giusto e spesso cazziavo proprio in gergo tecnico, cazziavo i giocatori per la puntualità, mentre avrei potuto fargli capire certe cose in maniera diversa, ma ero convinto di essere allenatore, di poter dare delle regole e quelle erano. Invece il giocatore è un essere umano così come lo sono io, come lo sei tu, e molto spesso il parlare in maniera diversa, con un tono di voce diversa, aprendo il cuore piuttosto che la mente, ti permette di entrare, di aprire, di trovare la chiave che molto spesso siamo convinti di avere ma che non abbiamo. Perché il calciatore, come noi, è un essere umano. E dico che nessuno fa il gesto tecnico sbagliato perché vuole sbagliare, nessuno sbaglia un gol perché vuole sbagliare. Se sbaglia è perché è un errore umano. Quindi noi chi siamo per cazziarli, per buttare voci, per sgridarli come dei bambini? Quindi paradossalmente il segreto, il cambiamento è questo. Sì, sono d'accordo, tra l'altro con la classica frase quando uno dice, non so, c'è un grosso, dice, Non rimprovero. dice meglio, viene le cose meglio, anche il giocatore stesso sa che deve crossarla meglio, poi è chiaro, è un errore tecnico, Lo uno sa, deve dire meglio, lo sa. di L'errore più, più forte, è l'errore chiaro, umano. l'errore umano. Prima di chiudere, perché siamo già all'ora, volevo specificare che comunque sia, come ha detto poc'anzi bene Francesco, questo weekend la promozione è fermata, ma non la colpetta alla promozione. Quindi, per esempio, il Bagheria, così tanto per dare cronaca di quello che successo, ha vinto 3-1 contro il Gemini. Hanno giocato sabato, tra l'altro è tornato al gol Giorgio Stassi, tu conosci molto bene. È un ragazzo d'oro, veramente un professionista prestato dilettante. Sì, e quindi sono contento. È mancato molto al Bagheria. Sì, è mancato molto. Un abbraccio forte a Giorgio e sono contento. 2-0 della Sant'Angelo sul San Fratello, 5-1 del Niscemi Show sulla squadra di Salvo Geraci, ovvero il Vigor Gela, e 5-1 pure del Messana, però in casa della Nuova Rinascita, e 2-0 del Progetto Giardinello del girone del Mister Guida sul Valderise, 2-1 della Cicatena sul Priolo e 1-1 del Riposto del Santa Caterina, e poi di girone di promozione, il 3-2 del Regina Mondi in casa del Fulgatore. Anche questa è una bella parte, ci voleva per il Regina Mundi, comunque sia 3-0 primo tempo Regina Mundi, poi 3-2. 3-2, sì. Questo è un risultato un po' era un 3-0 chiaramente, naturalmente. Però diciamo che il Regina Mundi è una squadra che in convalescenza sta guarendo da qualche piccolo problemino
che ha avuto in queste ultime settimane e comunque sia vincere in qualche modo fa sempre bene. Poi ricordiamo che la settimana prossima, ovvero tra il 21 e il 22, ci saranno le gare di ritorno appunto degli ottavi di finale di promozione. L'ultima mia domanda, però non so se ne ha Francesco, e per me ho terminato quelle che sono le curiosità che devo chiedere al mister Guida. Abbiamo detto in queste settimane che le squadre di vertice, sia Bagheria che Regina Mundi, prima che il Montelepre arrivasse in vetta, hanno avuto delle problematiche gestionali dei giocatori di infortuni. Per esempio Regina Mundi ha già cambiato allenatore, ha avuto infortuni Giovenco, Immesi e tanti altri, Morales. La loro forza è stata quella di saper sopperire a queste assenze. Il Bagheria Stassi, abbiamo detto Manfredi Di Giorgio, tanti altri. Non si parlava tanto del Montelepre perché chiaramente non conoscendo il giocatore, quindi non sai se è un'assenza pesante o meno, che ti manca Pierce 3 giornate o Pizzocero 2. Però questa cosa tu poc'anzi me l'hai detta e voi avete avuto anche un percorso molto complicato sotto questo punto di vista, e a questo punto, visto che siete al 31 punti in vetta alla classifica, non posso che dire che anche voi avete superato questo scoglio. Però ti chiedo, in che maniera all'interno della tua squadra puoi sopperire a delle persone importanti come possono essere Pierce, Pizzocero, che in questa squadra sono veramente dei fari? Cosa hai fatto in settimana, sia da un punto di vista tattico e poi anche per far capire ai tuoi giocatori, perché è chiaro che se un compagno di squadra gli viene a mancare Pierce, il giocatore stesso può accusare da un punto di vista anche della sicurezza personale, dice mi manca l'attaccante, mi manca il faro. Tu come hai fatto, tu e il tuo staff, come avete fatto a far capire al giocatore che non era un problema, che avreste saputo, diciamo, sopperire a questa assenza? Ma ho esordito martedì dopo che hanno buttato fuori Pierce dopo Regina Mundi dicendo oggi lavoriamo sul Montelepre 2.0 e mi hanno guardato in faccia perché poi dico, io ho detto praticamente la nostra forza è sempre stata quella di giocare a calcio, palla a terra, solo che qualche volta nel momento in cui gli avversari ci vengono a prendere bene, cerchiamo con qualche lancio Pierce per salire. Bene, questo lancio per adesso non possiamo avercelo, quindi dobbiamo essere ancora più bravi a lavorare tra le linee, ad attaccare più la profondità e soprattutto dobbiamo fare entrare molto, molto di più le mezzale, perché magari con Pierce le mezzale facevano un lavoro più di appoggio, più sul giro palla, invece senza Pierce abbiamo dovuto fare lavorare molto, molto di più le mezzale e a turno anche gli esterni bassi devono spingere anche molto di più rispetto a prima. Abbiamo lavorato sodo, abbiamo fatto un allenamento in più, abbiamo lavorato tantissimo, la squadra devo dire che ha fatto veramente un grandissimo lavoro, ma dico sempre che tu proponi, ma se dall'altra parte non c'è chi ascolta, chi ti apprezza, chi ti stima, dico puoi proporre quanto vuoi, ma non arriva più. Invece noi da questo punto di vista abbiamo creato un bel connubio con i giocatori e quando si parla si raggiunge l'obiettivo perché è una squadra che recepisce e mette in pratica. Francesco. Io personalmente l'unica domanda che mi guida è cosa ci dobbiamo aspettare da questo. Montelepre non ha nessun tipo di velleità dal punto di vista della classifica. Noi stiamo avendo un sogno perché sappiamo che dietro di noi ci sono 4 squadre secondo me fortissime e te lo ripeto, per me Bagheria, Regina Mundi e Aspra e anche Borgetto sono 3 squadre che sono state allestite per fare il salto di categoria e lo hanno dichiarato, non è che ci nascondiamo. Sono convinto che come organico, come nomea, come giocatori di nome hanno sicuramente qualcosa in più. Noi dalla nostra abbiamo l'entusiasmo, abbiamo l'organizzazione dello staff, abbiamo un gruppo che comunque gioca un grandissimo calcio, che si allena a 1000, che non vuole sicuramente lasciare nulla al caso, che continuerà a dare il massimo in ogni partita, ma che al contrario degli altri, io ho detto in un post, noi lasciamo agli altri lo stress di vincere il campionato. Per noi siamo lì, proveremo ad arrivare fino alla fine il più in alto possibile, però ripeto, il nostro obiettivo è un altro. Allora, chiudiamo presentandoci la società, mister. Che è il presidente, diciamo, le persone che vuoi menzionare, chiaramente non tutte, poi anche il tuo staff tecnico, perché sappiamo di te, sappiamo di Piero Gatto, che è direttore sportivo, nonché, diciamo, forse la persona più vicina a te da un punto di vista, diciamo, della gestione del gruppo, in maniera tale che le persone sanno ormai che Montelepre esiste ed è composta da queste persone che tu menzionerai.
Il Montelepre è composto dai presidenti che sono Baldo Marchese, Salvo e Carlo Conigliaro, sono padre e figlio. E poi c'è Salvo Previti, che per noi è la persona più importante, che è un altro dirigente, ma che praticamente ce lo ritroviamo ogni giorno in tutto ed è l'anima di questo progetto. E dopo naturalmente c'è il mio staff che conosci, sono Francesco Argento, che è il mio secondo e allena anche la Juniores, che l'anno scorso ha vinto con lo Sferacavallo il campionato di terza. Poi c'è Alessandro Cintura che mi prepara i portieri, Gianluca Lo Cicero mi prepara la parte atletica e Piero Gatto che mi fa da mental coach e anche da direttore sportivo. Poi c'è Lino Gaio che si occupa della parte del recupero infortuni. Spero di non dimenticare Il nessuno. mitico Vassallo. Vabbè, Mario Vassallo per noi è l'anima della nostra comunicazione. Poi c'è Maria Laimo che si occupa, il nostro immagine, che si occupa anche dell'organizzazione della prima squadra e soprattutto della Juniores, e Capobianco, Vincenzo Capobianco. Ok, abbiamo conosciuto quindi anche quello che è, diciamo, l'anima dietro le quinte del Montelepre, anche perché il giocatore segna Pierce, ma alle spalle di Pierce c'è un gran lavoro staff tecnico e dirigenziale che permettono appunto a Pierce di trovarsi bene in questo mondo chiamato Montelepre. Francesco, per questa sera penso che sia tutto, abbiamo fatto una bella scorpacciata di calcio col mister Guida, ma ne eravamo sicuri. Assolutamente sì. Noi ci diamo appuntamento, no, possono essere aggiornamenti. Aggiorniamo. Vogliamo onorarlo questo impegno del lunedì, a maggior ragione che è l'ultimo lunedì di fatto del 2024. Io non ho cosa da fare gli auguri di buone feste a mister Guida dall'alto del suo primo posto, tutti voi e le vostre famiglie. E a Salvo gli auguri di Natale non li faccio perché tanto lo sentirò altre 148 volte da qui alla fine dell'anno. Niente, appuntamento a lunedì, ultima settimana di calcio e di calciomercato. Mercoledì si chiudono i trasferimenti finalmente, il 18. Anche se è sempre aperto questo fatto delle rescissioni, però insomma ufficialmente si possono svincolare pure quelli professionisti. Dal 1 febbraio in poi sarà veramente chiuso. Tutto stop alle telefonate, come si diceva prima nei telequiz. Grazie ancora a mister Guida, bocca al lupo. Grazie a voi. Chiudi tu. Grazie a Salvo Gerardo. Alla prossima, per forza sì. Tanti auguri e alla prossima, sperando di vederci prima di Buona festa a tutti. Ciao.